Ciao bambini! Oggi volevo cantare insieme a voi la canzone del coniglietto. C'era una volta un piccolo coniglio che non voleva, non voleva mai dormire. Disse un giorno mamma coniglia, vai su, vai su a dormire. Non mi piace il mio lettino, non mi piace il pigiamino. Voglio andare, voglio andare in bicicletta e suonare, suonare la trombetta. Arrivò papà coniglio e le orecchie, e le orecchie gli tirò. Pianse tanto il piccolo coniglio, che alla fine si addormentò. Bravi piccoli! Ciao, a presto!